Lei coabita con Urano e dunque forse con il Big Bang, in qualche modo, almeno nell'immaginario della mitologia greca, essendo Urano il Dio del Cielo, e in pratica nonno di Zeus o Giove, essendo padre di Crono. Se lo portiamo invece nell'astronomia, ha moltissimi satelliti naturali, che ne catapultano la simbologia, dalla mitologia greca direttamente nell'immaginario drammatico di Shakespeare, in quanto queste lune hanno nomi celebri connessi all'opera drammaturgica del grande inglese, tra cui Ofelia e Miranda, citate dall'autrice. Dalla prefazione di Annelisa Dolorato